poi ci sarà il coro Gavino Gabriel di Tempio, ci sarà il gruppo di Bolotana, quello di Meana Sardo e poi anche un canto capitale con Paola e con Dolores e Romeo Dentoni. Insomma, ecco, questo è un po' il nostro menù. Per quanto riguarda il fumo vedo che sta per finire, quindi insomma speriamo bene. Oh. Sì. Naturalmente lo dico sempre, quando iniziamo in televisione in genere in apertura si fa un applauso, cioè tipo quando uno è contento, no, di iniziare, una cosa del genere. Però questo lo facciamo quando vi saluterò dopo in apertura. Così dicono in televisione, grazie come ti funti contento, non sei da questa festa. Non si può strappare i capelli perché ahimè li ha già strappati. Ok, quanto manca ragazzi? Mi pare 2 minuti, Buonasera a tutti, buonasera, bentrovati, grazie anche per questa bella accoglienza. Buonasera al popolo di Sestu, qui presente nel santuario di San Gemiliano, un luogo davvero magico e sacro, un edificio dedicato al culto del XIII secolo,
uno dei pochi luoghi del Campidano di Cagliari dove come dire, vivono intorno al santuario quelle che chiamiamo Muristene, Scubbessias, che qui chiamano Esistallis, dove si vive, insomma, la comunità sestese vive l'esperienza ancora una volta della condivisione, del piacere, del vivere la festa insieme. Io sono molto felice che anche da casa, grazie a Tele Sardegna, il canale 13, con questo speciale di Armonias in Viaggio, ci permette insomma di entrare in questa occasione, che Armonias in Viaggio oggi è dedicato interamente a questo appuntamento che mette in luce, mette in scena il mondo delle tradizioni popolari dedicati al ballo, al canto, ai suoni della nostra terra. Insomma, una lunga e piacevole occasione che il gruppo San Gemiliano di Sesto, ecco, questa associazione che è entrata nel 61esimo anno di attività, di vita, e che già dal nome insomma manifesta questo bel legame con la comunità sestese, perché è proprio dedicato al santo copatrono di Sestu, un vescovo martirizzato nel 125, quando c'era allora l'imperatore Adriano, ed è un santo molto venerato qui a Sestu e nel sud Sardegna più in generale. C'è la prima settimana di settembre, la grande festa, e poi insomma un'altra festa, quella che chiamano Santu Milaneddu, che è insomma la festa per la memoria liturgica che si celebra il 28 di maggio, e quindi quella settimana. Insomma, però ecco, adesso entriamo un po' nel vivo di questo appuntamento voluto dall'associazione culturale San Gemiliano, con questa rassegna della tradizione regionale. Vorrei avere subito la sindaca di Sestu, Paola Secci. Noi ci vediamo sempre in queste belle occasioni. Eccoci qua, buonasera sindaca, che bello ritrovarti sempre per le feste, insomma, prima col festival internazionale, oggi quello regionale, insomma, con le due associazioni, adesso San Gemiliano, quindi il mondo della cultura popolare sestese bene attivo e partecipe. Grazie Ottavio, è sempre un piacere averti con noi, ormai è diventata una costante felice nel tempo. Io saluto e ringrazio tutti, ho il grande onore di porgere i saluti dell'amministrazione in questa giornata di rassegna del folklore di tutta la Sardegna. Come ha detto Ottavio, abbiamo fatto quella internazionale, adesso ci dedichiamo a quelle che sono i balli, i canti, i costumi della Sardegna. Ringrazio e saluto il gruppo folk San Gemiliano, l'associazione culturale San Gemiliano, per riproporci ogni anno questa rassegna importante, e saluto e ringrazio i gruppi che arrivano da tutta la Sardegna, quindi oggi avremo anche una diversa gamma, perché ogni gruppo porta i propri costumi, il proprio dialetto, porta una diversità che non può che farci piacere e creare comunque una comunità che è quella della comunità sarda. Oggi è un'altra giornata importante, quindi non solo per il fatto che ci sia la rassegna, ma perché abbiamo l'onore di avere il nostro grande maestro Luigi Lai, che è anche il nostro concittadino. Gli abbiamo conferito la cittadinanza onoraria alcuni anni fa, proprio per i legami che lo legavano al gruppo folk San Gemiliano. Quindi possiamo dire che noi abbiamo come nostro concittadino il grande maestro in tutta la Sardegna, ma conosciuto in tutta Italia e anche fuori. Quindi oggi è bello vedere il nostro gruppo folk, vedere gli altri gruppi folk, ma una cosa che è molto importante e che vorrei ribadire è che ci sarà anche il mini folk, quindi i bambini che ballano, i bambini che imparano e continuano quelle che sono le nostre tradizioni. Quindi questo è importante, perché le nostre radici vengono tramandate e nel tempo poi si perpetuano, perché se non trasmettiamo nulla perdiamo le radici, diventiamo
dispersi in un mondo globalizzato, e noi non abbiamo bisogno di questo, abbiamo bisogno di radici, di futuro e di speranza. Viva San Gimignano, viva la rassegna e viva la Sardegna. Grazie Sindaca. Allora questo lo diamo a Diego, poi che porterà anche il microfono per il maestro. Eccoci qua, prego. Allora, intanto vorrei avere, ne abbiamo parlato, il gruppo San Gimignano, bello schierato qui sul palco, così cominciamo ad ammirare anche il loro vestiario popolare. Eccoci qua, qui da questa parte, così. Ah, benissimo, benissimo. Eccoci qua. Bene, bene, le tante coppie di questa associazione, come ha detto la sindaca, poi anche i più giovani, ma li incontreremo nel corso della serata, insomma. Ecco, adesso ne abbiamo parlato anche del grande privilegio che abbiamo, che ha avuto il gruppo San Gimignano, perché per tanti anni lo ha accompagnato nell'esercizio delle danze, ma il maestro Luigi Lai è veramente un maestro che porta in giro per il mondo questa nostra cultura musicale, di uno strumento autoctono importante che narra la conoscenza musicale della nostra isola. Se pensiamo che il primo documento iconografico risale al ritrovamento del bronzetto nuragico custodito nel Museo di Cagliari, risalente all'VIII-VII secolo a.C., quindi questa la dice lunga sulla storia musicale e competenza musicale della nostra isola. Eccolo qua, il maestro Luigi Lai, che ci porterà un po' nei suoi concerti nel mondo, perché si è costruito delle launeddas in tonalità minore, le porta in concerto con le sue composizioni che presto diventeranno un ulteriore documento musicale, e quindi insomma sarà un piacere. Suonerai da seduto? In piedi, perfetto. Allora così in piedi noi godiamo ed entriamo nel mondo delle composizioni musicali del maestro Luigi Lai.
Grazie, buona serata. Caro maestro, goditi questo bell'applauso tutto per te, per dirti grazie di questa tua musica. Cittadino onorario di Sestu, ma anche dottore ad honorem, perché l'Università di Bologna, il DAMSI, ha conferito la laurea honoris causa in discipline della musica e dello spettacolo. Il nostro vero grande maestro, Luigi Lai. E adesso le launeddas ci saranno ancora, ma a concordia con l'organetto, e in questo caso Mauro Spiga, le launeddas ora e su Littu dopo, Luca Schirru all'organetto diatonico, due musicisti insomma che conoscono bene movimenti, passi, figure, tremoli ritmici e quello che è insomma tutto l'insieme, gli intrecci che accompagnano il ballo popolare. Il ballo popolare noi adesso lo vedremo in una dinamica che ci ripropone il passo di tutto il nostro Campidano, e quindi con inflessioni sestesi, ma anche con un arricchimento dal punto di vista coreografico, perché ci saranno una serie di movimenti sincronizzati che creeranno delle punte, delle forme quasi come fosse una stella, tant'è vero che il ballo si chiama Su ballo dessa stella proprio per via di questa particolare coreografia e figura che rende ancora più spettacolare il ballo. Ve l'ho detto, l'organetto è quello di Luca Schirru, le launeddas invece del nostro Mauro Spiga, e il gruppo, i ragazzi, le ragazze, gli uomini e le donne di San Gemigliano, del gruppo San Gemigliano.
Beh, questa era solo una parte del gruppo San Gimignano, perché come vedete, insomma, sono tante altre le coppie intorno, insomma, un bel gruppo ben frequentato. Adesso c'è un altro ballo che è caratteristico, insomma, per lo sviluppo delle proposte del ballo di piazza, perché in realtà questo ballo diventava anche un'occasione di divertimento, di gioco, nel senso che c'era sempre un uomo in più che si alternava e formava sempre la nuova coppia, quindi si avvicinava, insomma, solo per far andare via l'altro ballerino, e poi naturalmente chi rimaneva alla fine da solo probabilmente nel passato era anche costretto a invitare da bere, insomma offrire qualcosa, ma certamente era un'occasione per stringere ancora una volta, insomma, le relazioni all'interno della comunità, ma allo stesso tempo il piacere del divertimento nel segno del ballo. Su Ballo e Ogai si chiama così, e in questo caso Luca Schirru mantiene sempre l'organetto diatonico, mentre invece Mauro dall'Euneddas passerà su Littu, il flauto a becco, lo zuffolo pastorale, insomma, che è perfetto per accompagnare ritmicamente questa proposta del ballo popolare del gruppo San Gimignano di Sesto.
allora, grazie Luca, grazie Mauro e grazie per ora all'Associazione San Gemiliano, perché poi ritornerà con i più piccoli, insomma, quindi con giovani generazioni che ci porteranno anche loro nel ballo. Se avete ancora un po' di musica per far uscire il gruppo tra gli applausi del pubblico. Io vorrei, se fosse possibile, Presidente Mino Meloni, vieni un attimo, vieni qui da me, perché ho fatto andare via il gruppo, così insomma ci prepariamo con i prossimi musicisti, qui tutto in diretta naturalmente, per cui insomma abbiamo bisogno di coprire anche questi tempi in diretta con i nostri telespettatori, amici di Armonia Sin Viaggio sul 13 di Tele Sardegna e qui insomma nel santuario di San Gemiliano. Caro Presidente, non farti aspettare, vieni qua, eccoci qua. Intanto Mino Meloni, un caro saluto e grazie per tutto il tuo impegno. Mino Meloni è presidente di questo sodalizio che ha appena festeggiato 60 anni lo scorso anno, quindi siamo entrati nel 61esimo anno di attività, ma è molto bello sapere che tu sei anche presidente dell'Unione Folclorica Italiana, quindi insomma che questo organismo, questo insieme di associazioni che in qualche modo propongono quello che è la cultura popolare nazionale, e questo è molto bello perché vuol dire evidentemente che la Sardegna ha un ruolo importante anche dal punto di vista della cultura popolare in tutto il nostro paese. È così, Mino? Sì. Buonasera a tutti, grazie Ottavio, grazie al comitato, qua c'è il presidente, al comitato, a Don Sergio e a tutti quelli che hanno collaborato per far sì che la festa, che è la festa, la nostra festa, quella dei Sestesi, riuscisse nel miglior dei modi. Anche noi diamo il nostro contributo, lo diamo cercando di portare dei gruppi anche dalle varie parti di altre zone della Sardegna e ci impegniamo sia durante lo spettacolo e sia nell'accoglienza. Qua non certo, ci sono, delle cose che vi non ci sono tanti certamente. spazi, però cerchiamo di allestire in modo che quando vadano via si portino via il ricordo del santuario che è invidiato, ci è invidiato da tantissime. Devo dire che la casa di Mino di San Gemiliano diventa una comunità nei giorni della festa, dire il vero. B&B per un po' di giorni. Senti, parlami per un attimo dell'Uffi però, che mi poi interessa. Volevo fare questa premessa. L'Uffi sta dimostrando a livello nazionale di avere veramente un passo in più rispetto agli altri e devo dire che questo è grazie a tutte le associazioni, in particolar modo sarde, perché il numero maggiore delle associazioni che fanno parte di questa federazione appartengono alla Sardegna. Quindi la Sardegna ha dato anche un grande impulso un ruolo al principale, movimento, insomma, nel movimento folclorico italiano. E di anno in anno stiamo migliorando e di questo ne andiamo orgogliosi sia noi, ma penso che debba essere orgogliosa tutta la Sardegna. Bene, ti ringrazio molto Mino Grazie a e voi. buon lavoro con l'associazione San Gemiliano. È arrivato un mio amico musicista che io apprezzo molto intanto per la sua grande competenza musicale, ma anche per il suo tocco che è sempre così molto delicato ma incisivo nel sostenere, nel spingere i danzatori nell'esercizio del ballo, e conosce tutte le sfumature del ballo espresse attraverso l'organetto diatonico. Lorenzo Chessa, buonasera, benvenuto Lorenzo, con il suo Beltuna inconfondibile. E io vorrei avere il gruppo di Ittiri San Pietro, accomodatevi sul palco così anche qui possiamo ammirare insomma gli abiti dell'Ogudoro, Coros, questa subregione storica della nostra terra, con il gruppo che viaggia nel nome del santo patrono San Pietro in Vincoli, che è il santo patrono di Ittiri.
e loro da quando hanno formato l'associazione hanno voluto dedicare il nome proprio al santo della città, patrono della città di Itiri. Io devo dire, personalmente ho un debole, e questo lo confesso, ma l'ho confessato altre volte, per Itiri e le sue tradizioni popolari, quindi sono molto felice di incontrare il gruppo, in questo caso di San Pietro, una delle due associazioni presenti in questo territorio, e ci porterà nel mondo del ballo del Logudoro, del ballo itirese, del ballo assalogudoresa. Quindi questo è un po' il movimento circolare che si sviluppa con una doppia struttura musicale, con due ritmi differenti che vedremo, insomma, che si intrecceranno, ed è bello perché poi a un certo punto questo cerchio che si stringe, si allarga a seconda delle dimensioni dei partecipanti, dei luoghi, insomma diventa una bella occasione per vivere la festa di piazza in Itiri con Salo Gudorese, in questo caso il gruppo San Pietro e l'organetto di Lorenzo Chessa.
Bene, il gruppo San Pietro nella sua prima proposta con la musica di Lorenzo Chessa, che prosegue Lorenzo con un altro dei balli che sono patrimonio di questo territorio. In realtà inizia il ballo è quello che noi conosciamo come subballo a passo, ma c'è tutta una serie di ricami e coreografie, movimenti e figure sincronizzati e passi particolari che hanno poi definito questo ballo, che diventa il ballo dedicato a San Pietro, quindi un ballo che caratterizza anche l'attività vera e propria dell'associazione di Iteri, per cui lo vediamo insieme e ovviamente è interessante vedere anche lo sviluppo di ciascuno dei danzatori, come interpreta questa sua relazione col ballo. Quindi il ballo di San Pietro, su ballo di Sant'Uveru con il gruppo San Pietro di Iteri.
Bene, un saluto dunque, un ringraziamento al gruppo San Pietro di Ittiri, Lorenzo Chessa, l'organetto diatonico, grazie ragazzi, grazie infinite per aver partecipato insomma, a questa rassegna regionale del folklore, delle tradizioni popolari, visto insomma, che questo è un po' il titolo. Allora salutiamo così approfitto per ringraziare molto anche tutta la squadra tecnica con Terra de Punte, la regia video, con Roberto che guida insomma la squadra video, Massimo che segue invece tutta la parte audio, grazie infinite a Riccardo per le luci, Diego qui dietro il palco, insomma tutti coloro che stanno lavorando per rendere possibile dal punto di vista tecnico questo appuntamento e portarlo insomma nelle vostre case in questa diretta speciale di Armonia Sin Viaggio, tutta dedicata all'appuntamento sestese qui a San Gemiliano nel santuario campestre di Sestu. Adesso c'è un altro dei grandi patrimoni che la nostra isola vanta. Abbiamo ascoltato le launeddas, abbiamo visto il ballo popolare. Un'altra di quelle grandi tradizioni è il canto a quattro, che in Sardegna ha diverse diramazioni e caratterizzazioni. Il canto a quattro è il canto a tenore, ma è anche il canto a concordu, ma è anche nella Gallura il canto a tagia, sono lì i tagiadori che cantano e sono una formazione insomma corale, una formazione corale arcaica a quattro voci, e quindi io vorrei avere, se fosse possibile, il gruppo, il coro dedicato al grande studioso, musicologo, autore di opere liriche, insomma ha fatto un grande studio sul canto a quattro della Gallura, ha divulgato le tradizioni popolari insomma in tutto il nostro paese, Gavino Gabriel, e quindi io sono molto felice di invitare il coro Gabriel di Tempio Pausania qui a Sestu. E tra l'altro mi fa anche piacere segnalare che il coro Gabriel è ormai amico intimo di Sestu, perché viene praticamente quasi tutti gli anni, insomma ha anche avuto il piacere di animare la liturgia delle 19 e insieme al maestro Luigi Lai, quindi è stata una bellissima occasione con i canti e i suoni delle launedda. Sebbene il canto a quattro della Gallura non ha voci gutturali, come sentiremo, ci richiama un po' più al canto a concordu, ed è interessante anche per quanto riguarda le tipologie, le strutture musicali. Nel primo canto, che è una disispirata, che è un canto d'amore, viene dallo spagnolo despertar, che è risveglio, che è legata questa disispirata anche all'ottava, che è un'altra delle tradizioni musicali tempiesi, e il modulo musicale viene accompagnato dalla cetara, che è questo cordofono caratteristico insomma di quest'area del settentrionale della Sardegna. Ma è molto interessante la tipologia che ci propone il coro Gabriel, perché si rifà un po' a quel traggio di una grande artista che io ho avuto il piacere di ospitare anche in una delle mie trasmissioni televisive, zia Maria Multineddu, una delicatezza di voce e di vita meravigliosa, e questo sarà il primo canto. Poi avremo proprio la tagia, un'altra delle caratteristiche espressioni vocali del coro gallurese, e in entrambi i casi, nella disispirata e nella tagia, il contenuto poetico di quel poeta straordinario di Tempio, Don Baignu Pes, poeta del Settecento, il Catullo gallurese, uno dei miei preferiti, una meraviglia, che ascolteremo sia Lupintimentu che Lutempu, sono i due canti. Chiudono con un canto che è una piccola serenata, ma che ha un contenuto poetico non importante, ma importante l'insieme della sua espressione, ed è la famosa Brunedda, quella originale, perché è cantata proprio dal coro Gabriel. Vi lascio in ottima compagnia.
si mostra la rosa e l'alti fiori. L'albero è di fronduti, tutti di lutto palme, si sono vistuti di la primavera è venuta palme l'ultima sera. Li dolci rossignoli, li canari e li suoi filomeni, prima disci l'osoria alle più lontane alime buschine fontani, li ninfisoi m'occultani avari, li sireni nostra con dulciura asciudi lo canto in sireni nostra con dulciura asciudi lo canto in la notte è palvine, la di simbruna, quando l'usori mori in occidenti. A luci poi torna tutta in una, quando rinasce allegro in orienti.
surreda la candida luna, dali mancanti torali crescenti. Palchinottori di tempo passato, palchinottori di tempo perduto. Torra tolta, torra fatti mio, tempo importanti, tempo prezioso. Tempo che vale tanto canta e Dio, pa un cori ben fatto e virtuoso. E la me brunette bruna 5, 4, 3, 2 e 1 la me brunetta è la me brunetta 5, 4, 3, 2 e 1 la me brunetta è bruna la me brunetta è la me brunetta 4, 3, 2 e 1 la me brunetta è bruna la me brunetta è la me brunetta 3, 2 e 1 la me brunetta è bruna la me brunetta
Marco Montoni, la voci, Franco Montoni Contra, Gianmario Pedroni Grossu e Nico Bianco Trippi, eccetera. Grazie, eccetera, eccetera. Grazie al coro Gavino Gabriel di Tempio, Pausania. Adesso giusto il tempo di sistemare un po' il palco con i vari, come dire, oggetti da togliere per lasciare spazio al ballo. Ancora una volta, insomma, questo palcoscenico sarà completamente libero perché vi avevamo anticipato che l'associazione San Gemiliano di Sestu la vedevamo sia con gli adulti ma con anche i più giovani. Abbiamo parlato proprio in apertura con la sindaca. È arrivato il loro momento, quindi insomma sono molto felice di invitarli sul palco. Accomodatevi ragazzi. Eccoli qua, facciamoli anche un bel applauso, così li incoraggiamo, questi giovani che vanno dai 7 anni fino ai 12 anni, insomma. E devo dire che questa è una associazione, un gruppo di giovani molto ben organizzati, tanto è vero che hanno anche la presentatrice, che è Martina, che mi ha assolutamente proibito. Ha detto no, se permetti il gruppo lo presento io. Dove sei? Vieni Martina. Quindi assolutamente. Allora facciamo fare il debutto televisivo come presentatrice ufficiale, va bene? Allora Martina, intanto i ragazzi faranno 2 balli, va bene? Però vorrei presentarli tutti e 2 assieme, perché poi sia Luca Schirru che Mauro Spiga suoneranno subito anche il secondo ballo. Ci sono 2 balli che caratterizzano, insomma, questa proposta. Uno ha una particolare coreografia e l'altro è anche un'occasione, insomma, per vedere il dinamismo del ballo. Raccontaceli tu, però. Sì, acceso. Tutto funziona tutto, guarda, non ci crederai. Per primo ballo faremo Sastella. Diamogli anche un po' più di volume, così insomma abbiamo ben presente Martina e insomma, vai Massimo. Come primo ballo faremo Sastella e come secondo ballo Gai. Ecco, raccontami un po' di cose però di Sastella. Questa danza si forma una stella. Ok. Va bene, e poi invece il secondo, ma non ce l'hai scritto, scusa. Leggilo pure, no, tranquillo. La coreografia di questa danza è caratterizzata dalla creazione di stelle da parte dei ballerini. Anticamente veniva eseguita durante le segre dell'agricoltura per ringraziarsi della buona stella per l'abbondante raccolta annuale. Bene, quindi il debutto come presentatrice sta andando bene. Il secondo ballo? Così facciamo tutto ballo adesso. Gai. Danza di corteggiamento dove il ballerino si esibisce con passi complicati e appariscenti. Per conquistare la sua dama veniva eseguito nelle piazze durante le feste. Bene, allora guarda, facciamo così, mi dai la tua cartella, te la tengo io, il microfono lo tengo io, riprendi il tuo posto e adesso i più piccoli del gruppo San Gemiliano di Sesto.
Grazie Mauro, grazie Luca, grazie ragazzi. Facciamoli un po' di musica per uscire dal palco e salutare il pubblico. Naturalmente qui in prima fila ci sono tutti i supporter dei giovanissimi, quindi va bene, va molto bene così. Allora adesso un cambio anche dal punto di vista dell'accompagnamento musicale, dal sulittu all'organetto si passa a organetto e armonica a bocca. Io li vorrei già invitare sul palco, così insomma sia Alberto Campus che Mirko Fiori. Di Bolotana, quindi invito anche il gruppo Ortakis di Bolotana, così ci portiamo subito nel margine e possiamo salutarli con un bel applauso di benvenuto e nel frattempo prepariamo e sistemiamo il tutto. A proposito di strumenti musicali, l'armonica a bocca ci fa subito riflettere sul movimento di questi strumenti musicali aerofoni ad ancia libera che negli anni 20 dell'Ottocento hanno cominciato insomma a circolare nel continente e si sono diffusi in tutto il mondo. Sono arrivati anche nella nostra isola e dalla fine dell'Ottocento a oggi ancora si utilizzano per accompagnare il ballo o alcuni canti popolari. Interessante quello dell'armonica a bocca perché nel 1823 a Trossingen in Germania Christian Messner per la prima volta fa nascere una rudimentale armonica a bocca e in quegli anni poi dal 1829 invece a Vienna Cyril Damian presenta il brevetto per l'accordeon che poi con Paolo Soprani diventa quell'organetto diatonico, ma un mese dopo a Londra Wheatstone presenta il brevetto per la concertina. Ma una interessante, importantissima e fondamentale occasione ce la offre nel 1857 Matthias Hohner, che ancora conosciamo per le famose armoniche a bocca, che fa nascere una vera e propria industria di questo strumento che viene utilizzato per tutti i generi musicali e anche per la nostra danza popolare. Come detto, per quanto riguarda Bolotana hanno una bella tradizione nell'utilizzo di questo strumento musicale, ma hanno anche una bella tradizione nel ballo, nel canto a concordu, nell'organizzazione di festival internazionali del folklore, insomma una comunità molto attiva sotto il profilo culturale, evidentemente molto come dire, in costante fermento, e il gruppo Ortakis di Bolotana rappresenta molto bene questa sua comunità. E abbiamo detto che il ballo, quello che vedremo insieme accompagnato dalla armonica a bocca di Mirko Fiori, è proprio su Ballutundu, ma con la caratterizzazione del posto, quindi passi, movimenti e figure tipiche di Bolotana, tanto è vero che si chiama su Ballutundu Bolotanesu.
Il gruppo Ortakis di Bolotana, grazie Mirko. E adesso passiamo all'organetto diatonico, l'avevamo anticipato, Alberto Campus, per quanto riguarda insomma l'espressione musicale del gruppo Ortakis di Bolotana. Anche qui è molto interessante perché questa proposta del ballo ci dà insomma l'opportunità di riflettere anche su quanto materiale dal punto di vista proprio coreologico viene proposto in Sardegna, e ogni paese ha comunque delle sue caratterizzazioni che diventano poi come dire, contributo collettivo di appartenenza anche nella festa e nel ballo. A Bolotana c'è questo ballo che è formato da 5 passi differenti, 4 ritmi, 4 tempi musicali, che caratterizza proprio una delle espressioni del momento di festa collettiva di Bolotana. Per cui vediamo insieme, come detto, con Alberto Campus all'organetto diatonico, su Chimbirinu del gruppo Ortakis.
grazie Alberto, grazie al gruppo Ortakis di Bolotana che ha finito una stagione intensissima. Gli vuoi dare un po' di musica per farli uscire dal palco? Grazie. Bene, adesso uno spazio tutto dedicato al canto tradizionale del Campidano. C'è un personaggio, una protagonista di una famiglia di cantori e musicisti, perché avremo ospite Dolores Dentoni insieme a Romeo Dentoni, fratello che lo accompagna alla chitarra. Il papà stesso, Antonio Dentoni, è stato un grande chitarrista, compositore. Vedremo anche di ascoltare anche alcune cose che ha composto, almeno una di sicuro. Mi fa piacere ogni volta che parlo, insomma, della famiglia Dentoni con Dolores, di ricordare una grande protagonista del canto del Campidano, della poesia di improvvisazione a Samoda campidanese, ed è Paola Dentoni. Io vorrei farle un applauso e salutarla e dirle che le vogliamo sempre bene ovunque lei sia in questo momento. E con Dolores, ecco, intanto accomodiamoci, salutiamo Romeo e Dolores Dentoni, che mi fa molto piacere che abbiano scelto, tra l'altro, di proporre un canto che ricorda Sudragiu, Samoda di Enea Danesi, un altro grande poeta improvvisatore. Io chiedo a Dario di abbassare un pochino il microfono, quindi di metterlo in ordine giusto per Dolores, con un canto che è una sorta di gocciu dal punto di vista musicale, della struttura musicale, ed è molto conosciuto perché era Pilloneddus annuis coloratus, quindi è il canto dei Dispreceri. È un canto che ha cantato tante volte anche nella mia trasmissione, il grande Enea Danesi, e sono molto felice di ascoltarlo da Dolores Dentoni con la musica di Romeo Dentoni. Con
Bene, allora ringraziamo Dolores Dentoni e ti liquidiamo addirittura con la chitarra, insomma, va via. Diego, vieni che dovrai portare via anche il microfono. Grazie Dolores, grazie infinite. Lasciamo solo Romeo per un attimo, perché io ho anticipato che avremmo avuto modo di ascoltare almeno una delle composizioni di tuo padre. Ce n'è una che tra l'altro è anche piuttosto complessa da suonare, insomma tutta una situazione tra arpeggi e scale, si intitola Escampanas, e quindi insomma questa sarà un omaggio alla cultura musicale campidanese. Romeo Dentoni.
Romeo, grazie per questo omaggio che hai voluto fare ad Antonio, e anche i complimenti non solo per la tua attività artistica, ma anche per la scuola, insomma, che riesci a coinvolgere i giovani anche nell'utilizzo della chitarra campidanese. Grazie mille Romeo Dentoni, grazie. Dunque, vorrei subito avere sul palco, perché insomma stiamo arrivando praticamente alla conclusione di questa rassegna, di questa occasione regionale del folklore, e questa occasione di una puntata speciale anche di Armonias in Viaggio, per cui insomma per i telespettatori che ci seguono su Tele Sardegna sul 13, questo sarà l'ultimo appuntamento, poi ci saluteremo, ma intanto vorrei averli sul palco se fosse possibile, così cominciamo ad ammirare Suanni Geddu, che è il copricapo delle donne meanesi, e tutto il loro abbigliamento, questo colore particolare che è determinato insomma anche da un'erba locale, non so se si chiama sorigedda, così è vero? Mi ricordavo insomma qualcosa di simile. E allora con Meana Sardo intanto vedete abbiamo anche l'opportunità della fisarmonica, sempre aerofono ad ancia libera, e c'è un fisarmonicista, Matteo Casula, al quale vorrei fare anche un saluto e un applauso per il suo impegno musicale, per la dedizione, la costanza che ha insomma nel riproporre sia i suoni della fisarmonica che dell'organetto diatonico. Interessante nella fisarmonica perché ci permette intanto di sviluppare il primo dei due balli, che si rifà al ballo del Campidano di Oristano, quindi dell'area quasi centrale insomma dell'isola, ed è interessante anche per l'architettura sonora, perché in realtà ha chiari riferimenti a diversi suoni della famiglia delle launeddas, mediana, ma c'è qualche passaggio dei Fiorassio, e poi naturalmente tutte le elaborazioni che la fisarmonica nel corso del tempo ha avuto occasione insomma di implementare, di arricchire, perché inizialmente la fisarmonica come dire, faceva una fedele trasposizione di tutte le nodas, le chiavi sonore delle launeddas, e poi col tempo i fisarmonicisti naturalmente hanno implementato, caratterizzato, personalizzato il suono, sempre con i ritmi e i tempi del ballo popolare. Quindi questa è una sorta di balluserium, lo possiamo definire così, ma interessante perché all'interno di questo ballo c'è quella che chiamiamo sapresentada, quindi ciascuna delle coppie avrà modo di eseguire un suo disegno personale, un ricamo personale nell'esecuzione insomma di quei micropassi, di quei tremoli ritmici, quelle piccole microfigure, insomma tutto quello che è il patrimonio dello sviluppo del ballo. Lo vedremo insieme con i ragazzi e le ragazze del gruppo di Meana Sardo e naturalmente, come detto, la fisarmonica di Matteo Casula.
Va bene, che piacere, guarda quanto entusiasmo anche qui in sala e spero insomma che abbiano apprezzato anche a casa. Matteo Casula sta intanto cambiando strumento musicale dalla fisarmonica all'organetto diatonico, d'altronde ve l'avevo anticipato insomma che lui ha confidenza e frequentazione con entrambi questi aerofoni e proprio l'organetto diatonico è molto importante perché è perfetto per accompagnare quest'altro tipo di ballo, anzi di danza di corteggiamento, e la danza è una di quelle occasioni etnocoreotiche diffuse in tutto il territorio regionale, ma come abbiamo detto anche per altri balli certe località hanno un loro dinamismo, un loro approccio che caratterizzano insomma lo sviluppo della danza di corteggiamento. Certo è che tutte quante sono caratterizzate da questa bistruttura musicale, cioè un doppio sistema, qui quello un po' più lento, il promenade, e poi invece quella parte più vibrante, e fra questi c'è anche una caratterizzazione di una leggera genuflessione che segna proprio il passaggio delle due fasi ritmiche. Molto interessante questo, e la danza in generale è molto interessante. La danza di Meana ha talmente, come dire, vibrazioni, veemenza, come dire, fioriture, movimenti che hanno caratterizzato proprio la danza di questo luogo, del centro preciso dell'isola, e allora infatti la danza si chiama più semplicemente sta danza meanesa, proprio per significare la personalizzazione della comunità di Meana. Quindi abbiamo detto con l'organetto diatonico di Matteo Casula, sa danza meanesa.
La danza meanesa col gruppo di Meana, la musica di Matteo Casula. Grazie. Vi chiedo, ecco, di non andare via, state pure qui con me. Anzi, un po' più avanti, così siete belli illuminati. Va bene così, così mi fate compagnia, perché io vorrei chiudere questo appuntamento intanto con l'assessore alla cultura del comune di Sesto, Matteo Taccori. Matteo, vieni. E poi vorrei anche il presidente Mino Meloni, vieni in chiusura, vi vorrei tutte e due. Caro Assessore, che piacere, anche con te ci vediamo sempre per queste belle manifestazioni qui a Sesto, che mi sembra che in questi anni è sempre una maggiore vivacità culturale nella tua comunità. Siamo agli inizi di settembre, c'è ancora tanto tempo, ma mi pare che già si possa tracciare un bilancio delle attività che avete fatto, insomma di tutto quello che è stato il movimento culturale qui a Sesto. Assolutamente sì. Intanto saluto tutti, buonasera, è un piacere vedere così tante persone alla festa di San Gemiliano, che per i sestesi è un appuntamento immancabile, è la tradizione, la nostra vera tradizione, una delle feste sicuramente più sentite dai sestesi. E all'interno di questa festa è bello anche ritrovare il momento del folklore nel sabato, che comunque rappresenta nel panorama della nostra offerta culturale, diciamo, ha sempre una nicchia molto, molto importante e riservata. Nel corso dell'estate abbiamo fatto tante manifestazioni, la popolazione ha partecipato, sicuramente abbiamo recentemente visto il Festival del Folklore, abbiamo avuto manifestazioni musicali, cinematografiche, ne avremo ancora adesso, sinché tiene il tempo, diciamo sino ad ottobre avremo ancora dei festival musicali. Comunque Sesto è viva e attiva culturalmente, e questo soprattutto grazie all'associazionismo, che non mi stanco di ringraziare. Oggi qui c'è Mino, ma davvero io voglio salutare e ringraziare tutte le associazioni culturali che lavorano sul nostro territorio, perché sono una nostra ricchezza. Chi si occupa di tradizioni ha la grande responsabilità in quest'ambito di portare avanti appunto la tradizione, la musica popolare, gli abiti, i costumi, ma tutte le associazioni nel loro piccolo lavorano per portare avanti un ambito culturale che è estremamente importante e che contribuisce nel complesso alla ricchezza della nostra comunità. Bene, grazie Assessore, grazie infinite. Possiamo cedere il microfono a Mino Meloni per una battuta, perché Mino, insomma, i vostri impegni proseguono, addirittura il giovedì prossimo avrete anche un'altra occasione di festa, però proprio per il pubblico. Come funziona? Cosa ci sarà? Ma siccome qua a San Gemiliano ogni giovedì c'era una tappa di musica tradizionale per gli appassionati, allora noi giovedì prossimo 11 proporremo una di quelle tappe, però con i suonatori dal vivo, quindi ci sarà sempre Luca Schirru, Mauro Spiga e Alessandro Melisi che animeranno la serata. Bene, e poi naturalmente per tutto l'anno il tuo ruolo di presidente nel gruppo San Gemiliano, e ahimè devi tirare anche la carretta sull'UFI nazionale, insomma, fino all'anno prossimo, quando scadrà il tuo mandato, insomma. Sì, no, ma io volevo ringraziare innanzitutto tutte le persone che sono rimaste fino alla fine, perché insomma è un piacere, e spero di aver accontentato gli appassionati proprio di musica tradizionale. Quindi chiudo a Trusano Mellus, spero. Bene, grazie Vino, sono sicuro che sarà così, non solo per il pubblico di Sesto qui all'interno del luogo sacro del santuario campestre di San Gemiliano, ma anche chi ci segue con affetto da casa in Armonia in Viaggio grazie al canale 13 di Tele Sardegna. E naturalmente l'appuntamento con gli amici di Tele Sardegna, gli speciali in diretta saranno ancora prossimamente per tutto il mese di settembre, ottobre ci ritroveremo, e poi insomma il sabato ci sarà un altro appuntamento sempre con gli speciali di Armonia in Viaggio. Insomma avremo occasione di ritrovarci. Grazie a tutta la squadra tecnica che ha lavorato, audio, video e luci, che ci hanno permesso insomma di raccontare al pubblico in sala e al pubblico che ci segue da casa. Grazie infinite a tutti voi, buon proseguimento di festa. Grazie mille.